La trattoria Pizzeria e il sole ti aspetta a Rimini, in via Santa Aquilina numero 34, telefono 0541 75 63 96. La prima era stata buona per il Villa Verucchio che si era affacciato sul nuovo campionato di seconda categoria, collezionando un pesantissimo poker di reti nella sfida disputatasi sul campo della Polisportiva Garden. I Rosanero cercavano il bis e in effetti si comincia al settimo minuto con il gol di Cristian Magnani. Il vantaggio proprio dei Rosanero che comandano subito le operazioni, che cercano il bis già al diciottesimo minuto con questa imbucata profonda per Moroni, fermato però dall'estremo difensore. D'Andrea, spostiamoci di sette minuti, rimessa laterale lunghissima, in area di rigore un cross, praticamente fallisce da due passi dal portiere Bucci, fermato proprio dall'intervento providenziale di un difensore. Alla mezz'ora invece in attacco l'alta balconca fa vedere di essere ancora perfettamente in partita, con Galanti che spara in out. Calcio di punizione, sul punto di battuta c'è Ibra, che calcia alto, il numero 10 dal nome importante per un soprannome di un giocatore molto famoso. Nella circostanza, altra punizione a sorpresa, questa volta però non è Ibra ma Arditta a provarci e a calciare in out. Due giocatori che saranno protagonisti anche della prima azione nella ripresa, proprio la punizione nuovamente di Ibra, in area proprio per Arditta. La conclusione sul palo, alta balconca che ci prova, che vuole impattare. Villa Verucchio costretto sulla difensiva, siamo al sessantesimo minuto. Altra azione per gli ospiti, con questa conclusione out di Rappa. Palla sul fondo. E poi all'ottantunesimo minuto invece torna in auge il Villa Verucchio, che prova ad agire in contropiede con questa imbucata in area per Enrico Magnani. Davanti al portiere cerca un pallonetto, sbaglia però la sua battuta. E poi al novantesimo, altra chance, altra possibilità alta per Zangoli. Niente da fare in questo caso, vale però il gol realizzato in apertura per il Villa Verucchio. Quello che ha stabilito le distanze, quello che vale l'1 a 0 contro l'alta balconca.